Vai con un po' di musiche, vai con un po' di sorriso Ma che lo che senti sei? Dopo andiamo su un'ambulanza No, oh, che ambulanza A divertirci, ci diamo su un po' di io Facciamelo un po' di io Facciamelo un po' di io Hai trombato? Hai trombato? Hai trombato? Hai trombato? Allora ragazzi, vi dico una cosa solo Che la barbuncina va incotonata E il barbuncino va portato a panso Così a me non si sorride Emiliano, tu sorridete Che la serata è ancora lontana Che è questa bella volta? Ciao, che sento? Andiamo qui Andiamo qui Allora, ragazzi, un attimo solo Andiamo un libro Gianni, chi è di scrittore? Gianni, allora dove c'è il cancro di libro?